Allora, come ti senti? Insomma... Ancora non ti ha fatto effetto il placibio? Ma quel placibio lì, mi sembra che non succeda niente, mi fa male ancora un pochino qua. Per forza, mangi la merda e ti fa male. E intanto noi chiusi sto posto, ma non prenderei anche il telefonino. Eh... Ti tiro via calma? Sì, aiutami che non ce la faccio, ah, ah. Calmati. Ehi, calmati. Oh cazzo, la macchina! Ci ha acciolato la macchina! Ma... Hai visto? Quella tua amichetta, eh? E la Grecia, e la mitologia, e tagliamo la mela, e intanto ci ha acciolato la macchina con dentro la gamba! E io, pirla, che gli ho lasciato anche le chiavi! Quella grandissima... Ma, chiara! Voi siete manchi a lasciar giù la gamba. E se ve la rubano... Ah, la macchina l'ho messa all'ombra, era sotto il sole. E questa è la tua borsa, no Giacomo? Sì. Il pigiama dov'è? Eh, non c'è il pigiama. Non c'è il pigiama? E... Dormo nudo. Dormi nudo? Tu hai due bronchiti al giorno e dormi nudo. Eh... Ragazzi, stiamo carne. Non è successo niente. Vorrà dire che gli presterò il mio. Sì, però anche tu... Ti sembra il caso di dormire con la maglietta di sforza? E quella di Ronaldo era finita. Che? Perché devo essere sempre l'ultimo a sapere le cose? Perché? E questo è soprattutto colpa tua alcolizzato di merda! Silvano, il mago di Milano! Grande applauso! Sì, l'abbiamo allenato! Sì, l'abbiamo alla! Grazie a tutti.